papà papà ho avuto dieci in italiano bravo bravo papà bravo ora mi compri il quad? il quad? ti compri il quad per un dieci in italiano e se facevi i tredici che ti dovevo comprare io con tre non ti accattavo? e già hai accattancillo questo quad? ma chi chi accatta niente? chi compra niente? chi accatta un quad? è arrivato tanti alicieri ha diventato quando mi ho portato fino a me di scrivere due o tre divini commedi papà dà accanto al quad vai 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 in camera tua vai vai con il quad papà papà ho vinto il torneo di calcio bravo bravo ora me lo compri il quad? per vincere il torneo di calcetto della scuola vuoi il quad? e se vinciva un scudetto papà che t'era accanto su non contendo mai a stu creatura e accanto c'è stu quad? ma chi chi accatta niente? chi non vuoi accattare niente capi? vai vai a papà fai nella tua cameretta ma che uno primo contratto con parisi c'è un cermello e poi dà accanto su, dà accanto il quad su papà papà ho vinto il primo premio di disegno guarda ti ho fatto identico adesso me lo compri il quad? guarda il quad, guarda il quad, questo mi assomiglia manca a queste cose ma chi ti ha dato questo premio? guarda che mi assomiglia a papà e poi si accattava il quad sui scarabocchi e si disegnava che ti devo dire la faccio conto che ti devi regalare un aereo? vai vai quando ti chiamo l'uomo papà ci pensa vai papà se non mi compri il quad dico alla mamma che quando vai a scuola fai lo scemo con le maestre scegli a papà scegli i mini quad, i mini cross quello che vuoi scegli che siamo nel paradiso del mini quad vai vai e che si sappia mio figlio a scuola è un genio, fai certi quad che manca Leonardo da Vinci e fa, vai papà scendi scendi allora scelta papà questo o questo? tutti e due ma come tutti e due ci vogliono troppi soldi come pago? qui si paga in dodici rate senza busto paga, yeeeeh papà papà anche i miei amici vogliono dire alla mamma che fai lo scemo con le maestre vogliamo il quad, vogliamo il quad, vogliamo il quad, vogliamo il quad sì io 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 Grazie a tutti.